La sesta corsa è 1 miglio per soggetti di categoria CD in 8 dietro l'autostart. 1 Corcovado, 2 Dolomite WF, 3 Zermatt Key, 4 Dakota Grim, 5 Demon dell'Est, 6 Bandito Ben, seconda linea, 7 Can dei Greppi, 8 Estasi di No. Pronostico che vede Dakota Grim favorita, numero 4 dello schieramento, Andrea Farolfi in luogo di Roberto Vecchione in sediolo. Macchina che lascia andare i concorrenti, l'errore di Dolomite WF mentre si lancia in avanti Zermatt Key, subito Numero 2 all'esterno Dakota Dolomiti Grim lungo la corda WF Corcovado, ma squalificato. c'è intanto un'altra rottura rabbiosa nella fase iniziale. Dopo 200 metri di gara passa a condurre Dakota Grim, seconda posizione per Zermatt Key che precede Corcovado. All'esterno cerca di farsi luce Bandito Ben, 400 metri in 29,1 per Dakota Grim che continua a guidare tranquillamente. All'esterno però si fa luce Bandito Ben e la sua scia è rilevata da Demon dell'Est. Intanto 44,1 per i primi 600 con Dakota che continua a guidare nei confronti di Zermatt Key. All'esterno Bandito Ben, poi Demon dell'Est, alla corda c'è Corcovado, al largo anche Estasi di No che precede Can dei Greppi. 58,5 per i primi 800 metri di gara con Dakota che continua ad andare via molto svelta, cala invece Bandito Ben che si toglie di mezzo, cerca di avanzare Demon dell'Est e siamo intanto a poco più di 400 dal palo con in vantaggio Dakota Grim. Demon dell'Est si è portato in seconda posizione, poi vediamo Estasi di No. Numero 3 Intanto allunga Zermatt con Key decisione squalificato. Dakota Grim, a lungo deciso che permette di guadagnare una quindicina di metri e in arrivo Dakota Grim vince isolata, mentre per il secondo posto sul palo Estasi di No ha ragione di Demon dell'Est, 1:12,4 con 28,1 a chiudere per Dakota Grim che aveva chiuso netta favorita. E in percorso di testa vince molto molto facile l'allieva di Afrim Smidra del signor Michele Calabrese, con in sediolo Andrea Farolfi, viene a vincere molto molto bene. Secondo posto che è appannaggio di Estasi di No che sul traguardo emerge su Demon dell'Est.